ragazzo, ora dormo il Presidente, ogni tanto fai l'insalata ma che scopriamo che la traversa stai ancora a palliando la torma ora è appazzata la traversa il calcio è un gioco strano grande, dottore carissimo, con il mio grande Michele, il nostro portafortuna buona fortuna, buona fortuna ciotola, aspettaci, stiamo arrivando ciotola, aspettaci, stiamo arrivando grazie